Io ho sempre considerato l'estate un periodo perfetto per parlare di hardware informatico, perché è vero che siamo tutti meno al PC, insomma cerchiamo di stare un pochetto più fuori, cerchiamo magari anche di staccare con il cervello e quindi avere argomenti leggeri, però abbiamo anche più tempo in questa parte dell'anno e perché non approfondire magari una tecnologia che conosciamo poco o magari cercare di capire perché ci sono persone che spendono tanti soldi per degli accessori che a noi ci sembrano davvero superflui. Io mi sono appena rinnovato lo studio, la postazione di lavoro, poi ve ne parlerò a settembre perché aspetto ancora alcuni componenti, ho davvero tante cose da farvi vedere e adesso mi sto un po' concentrando sulle nuove tastiere. Inizio a parlarvi di queste cose con la nuova Asus Cerberus Mech RGB, una tastiera meccanica che si trova adesso in vendita a €139, questo è il prezzo di listino, una volta che sarà più diffusa si potranno trovare offerte e promozioni. È una tastiera interessante perché è una tastiera di fascia diciamo media, molto sobria, vedete dall'aspetto, non ci sono troppi dragoni stampati sopra, colori troppo sgargianti, insomma è una tastiera che potete tranquillamente portare in ufficio, ma che dal punto di vista tecnologico all'interno ha delle cose un po' di nicchia, un po' specifiche. Inizio facendovi notare la retroilluminazione RGB sotto ogni singolo tasto, quindi voi potete cambiare il colore di ogni singolo tasto. Tra l'altro i keycaps, questi qua, e potete toglierli con l'estrattore che trovate in confezione, sono molto alti e sono molto spessi soprattutto. Questo vi permette non solo di dare una buona sensazione al tatto, ma anche di delimitare bene l'illuminazione. Quando voi l'accendete non la vedete sbordare, non la vedete sfumare all'interno del telaio, vedete tutto molto nitido e questa è una caratteristica che di solito si trova solo su meccaniche di fascia alta. È una tastiera che supporta l'Encare Rollover, quindi potete schiacciare tutti i tasti che volete e lei si occuperà di inviarli tutti al computer senza perderne uno. Ha un cavo USB da 1,8 m in fibra, non è tra i più spessi, però insomma è assolutamente valido, con connettore USB dorato. Sul retro ci sono due attacchi che ve la fanno inclinare un pochetto verso di voi, una buona inclinazione. Sul fronte ci sono due attacchi per il palm rest, per il poggiapolsi, no? Questi qua vedete, però io a parte non l'ho trovato in confezione, ma non lo trovo nemmeno in vendita, forse verrà messo in commercio, no? In commercio più avanti. La tastiera ufficialmente supporta soltanto sistemi Windows perché il suo software di gestione, che si chiama proprio Cerberus come lei, gira solo su sistemi Microsoft, però nessuno vi impedisce di collegarla anche a un Mac e di farla funzionale, perché infatti questa è una delle cose che mi è piaciuta di più. All'interno c'è una memoria che memorizza sia le macro che voi potete registrare direttamente qua senza dover per forza passare dal software, e lo stesso vale per i profili colore. Quindi voi memorizzate 5 profili, vedete, con questi tasti qua in alto, F1, F2, F3, F4, F5 e poi li richiamate con una combinazione di tasti, e tutto questo lo fate memorizzando all'interno della sua memoria, quindi senza dovervi portare dietro il software. Una cosa molto comoda per chi come me cambia spesso PC. Attenzione, perché questa tastiera non usa gli switch Cherry, usa gli switch Kahlua, spero sia la pronuncia giusta, insomma un brand molto conosciuto nel settore, un'azienda cinese che produce dei cloni Cherry, anche se in realtà chiamarli cloni è sbagliato. Sono dei modelli che riprendono i colori e diciamo le caratteristiche tecniche degli switch più famosi, che ho scelto qua in configurazione Red, ma ci sono anche altre varianti. Sentite come suonano. Adesso vi faccio sentire dei veri Cherry MX Red. Sentite la differenza? Teoricamente dovrebbero avere la stessa resa, ma io trovo quelli della Cerberus, quindi i Kyle, molto più leggeri, molto più soffici, molto più morbidi da premere. Mi piacciono di più dei Red tradizionali di Cherry, anche se loro hanno bisogno di 50 grammi per schiacciare un singolo tasto, mentre i Cherry arrivano a 45, quindi teoricamente dovrebbero essere un pochetto più duri, ma io li trovo davvero più morbidi. A volte mi capita che mentre scrivo sto così, appoggio magari la mano pensando a qualcosa, oppure mi distrago un attimo ed ecco che il click parte lo stesso, o meglio il tasto parte lo stesso, perché questo ha degli switch lineari, diciamo senza click. Il colpo che sentite è il battere del tasto sul fondo. Sono degli switch Red consigliati per il gaming ovviamente, ma sono degli switch Red che io consiglio anche per scrivere, soprattutto se andate veloci.
Ad ogni modo, maggiori informazioni su Asus Cerberus Mac RGB, appena uscita, ricordo, 139 euro in Italia, magari aspettate qualche giorno per vedere se il prezzo un po' scende, adesso la disponibilità è ancora un po' limitata. Maggiori informazioni, vi dicevo, le trovate su hdblog.it, c'è un testo dove magari vi spiega qualcosina in più dal punto di vista tecnico e soprattutto vi lascia i link alle altre recensioni delle altre tastiere meccaniche che ho pubblicato e che pubblicherò durante questa estate, il tutto in attesa che la metà di settembre mi permetta finalmente di ultimare il mio nuovo studio e di mostrarvi come ho progettato la mia postazione di lavoro.